Vi piacciono i bottari? A tutti? Sicuro? Voglio piace o ritmo? Ma noi non ci fidiamo. Hai sete la mano se vi piace o ritmo? Sono ospite sia di Cava della Norte Bianca che l'artista Enzo Avitabile. Noi siamo molti amici per cui naturalmente Enzo si sta facendo conoscere nel mondo con questo suo progetto con i bottari. È un progetto bellissimo ritmico. Io partecipo spesso con lui. Insomma di me si sa che sposta di là delle mie canzoni. Io partecipo con tanti altri artisti. È una serata bella anche se è fredda questa sera. È una serata particolare e spero che il pubblico recepisca questo nuovo sound che si sta creando con Enzo Avitabile. Buonasera. Il nostro destino ci ha guidati qui stasera e ci tenevamo a dire una cosa. Gli ettoni avremmo, diciamo, desiderato di inviare il concerto se fosse stato un evento festival. Ma essendo un evento, diciamo, di aggregazione che era destinato in questo giorno, abbiamo pensato di accettarlo come un elemento, diciamo, del destino. Non ci piace la retorica perché non è, diciamo, il caso. Stasera è un concerto diverso, nel senso che io, rispetto alle altre volte, non ammiccherò o vi inviterò a una serie di cose perché mi sembra giusto. Ogni nota, ogni gesto, ogni suono sarà dedicato al nostro grande fratello Pino Daniele. Tony ha da dirvi qualcosa? Tony usa il mio. Naturalmente siamo tutti profondamente colpiti. Io penso in particolar modo, avendo così vicino il rapporto col nostro amico fratello. Abbiamo lungo parlato oggi e credo che l'unica possibilità, l'unica maniera da musicisti per poterlo onorare è quello di dare la nostra musica. Questa sera. Appino. Questa è un concerto. Adesso mi ha canzato tutti la nuova e la stanza è proprio per la storia, quando storia fa esatto. Dimmi se ti dai la bucaresta, se ti fanno con la rinta e busta, fa che dati invece ancora un coppia di muro, stannazza che ti ha scritto lo ti devo aggiungo, nini di favella a strutta da puzzare, se io lo scogliate non mi appucciare, se ti dimenticare in bambina, vuole dicha che ti fa me non arriva nella dimana, tutti i valilsonghi è creatura, nissi una figlia e nessuna, tutte i valgresi è creatura, non si una figlia nessuna, tutti i valilsonghi è creatura, nissi una figlia e nessuna, nessuna. Non è giusto che forse a morire, perché outros vivono' giusto al spital, non è giusto che un colalata, carne e spalle e l'agriata, non è giusto che a chi no ten, senza a scuola non abbandona, il mio creatore, un'ultima pezzata rubata non è giusto, pa' me non è giusto I am the who in the wind, zedighe non è giusto, pa' me non è giusto I am the who in the wind, zedighe ma s'accia d'o' cruz ma s'accia d'o' file non è giusto che riconfangano, delle borde a i cenari non è giusto, pa' me non è giusto, non è giusto non è giusto, non è giusto, non è giusto non è giusto e riconfangano, delle borde a i cenari